Previsioni meteo per venerdì 5 settembre. Al nord instabile con piogge sparse in attenuazione nel corso della serata meglio al nord-ovest con fenomeni in arrivo diurno sui rilievi ed in serata sulle pianure centro-occidentali. Al centro ancora instabile tra adriatiche e dorsale ma con tendenza a miglioramento entrosera da nord. Alla sud si rinnovano condizioni di tempo instabile sulle regioni peninsulari con fenomeni sparsi in parziale attenuazione dalla serata. Venti deboli moderati settentrionali. Mari tra poco mossi e mossi. Temperature per lo più stazionarie.